se ne vanno a posta io eh, ora aspetta noi siamo un figlio che non riesce a quel lato là poi un po' uno riuscì di solito e poi si perde servono, servono vedi vanno meglio un calcevito per farlo a quantare è asciuto il buono per il mio supertanto si lasciano pochi per me per pulizare eh sì, no sono l'officina a prezzo diciamo che quando hai sentito quando hai sentito quando hai sentito la grande pendenza che mi ha affrontato hai già visto l'oglio e dice buono, ora c'erano la casa e quanti anni di pendenza soffre che? no, ma la posta di loro non ci sa chi lo fa dici? chi l'ha parlato di pendenza che ci ha caputato un po' l'hai sentito? questo questa, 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 questa raggiungiamo tutto questo e tutto a me guardate questa cosa sta solissimo direi cioè con quelle che hai sentito la casa si sta appannando è auto appannando esatto esatto non è anti fogghe è fuoco auto fogghe io l'altra volta ci ho provato ma che le si è appannando spesso vabbè, ora mi metto un attimo il contrario sperando che tutto è pronto questo deve essere pulito senza fratto quindi ci fermiamo tra dieci minuti per controllare? eh sì, ci fermiamo prima dell'inizio del brutto, ho capito? devi mangiare? eh, potete mangiare veramente? ma fanno un portello quando ti metti un casco su questo? no, ma tengo un connettore che stessa cosa, mi rastrignano un po' la morsettiera femminile fin dall'auricolare e ci vanno un po' i spravicoltari pure io non ci vedo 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 Grazie a tutti i nostri spettatori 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 Grazie a tutti Grazie a tutti i nostri spettatori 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 E' un po' E' un po' di problema Grazie a tutti i nostri spettatori Grazie a tutti i nostri spettatori Grazie a tutti i nostri spettatori E' un po' di problema Mimmo Grazie a tutti i nostri spettatori E' un po' di problema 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 Ricordate a tutti i nostri spettatori E' un po' di problema E' un po' di problema E' un po' di problema Ok, ok E' un po' di problema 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 E' un po' di problema